Interrogazione dell'onorevole Carmelo Pace, capogruppo della DC all'Ars, all'assessore regionale all'energia e ai servizi di pubblica utilità Colianni, oggetto dell'iniziativa parlamentare, l'attuale situazione in cui versa il laghetto Gorgo, che risulta vuoto, è ancora impossibilitato a incamerare acqua nonostante le abbondanti piogge della settimana. Siamo al paradosso, commenta il capogruppo della DC all'Ars. Nell'arco di 500 metri abbiamo un fiume che esonda il Platani e il laghetto Gorgo che risulta vuoto nonostante le piogge abbondanti dell'ultimo periodo. Da quello che emerge, osserva il parlamentare di Ribera, i responsabili affermano che il lago non può incamerare acqua a causa di una valvola di fondo da sistemare. A questi signori dico: solo adesso vi rendete conto che c'è una valvola da sistemare? Siamo di fronte a una situazione inaccettabile della quale qualcuno dovrà rispondere. Il lago Gorgo, continua Pace, è una fonte di approvvigionamento idrico preziosa che copre una vasta area della provincia di Agrigento. L'assenza di manutenzione, di programmazione e un atteggiamento di noncuranza hanno portato il lago vuoto praticamente da 2 anni alle condizioni attuali. I nostri agricoltori sono stanchi di questo modo di gestire le risorse idriche e meritano, al pari del territorio, più considerazione e rispetto per quello che dovrebbe essere un diritto garantito dalle istituzioni. Ci auguriamo, conclude il parlamentare di Ribera della DC Pace, che questa valvola di sfondo possa essere riparata nel più breve tempo possibile per restituire, in un momento in cui il tempo finalmente si mostra clemente, un po' di dignità a una comunità martoriata da 2 anni di siccità e di crisi idrica.